Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa nuova puntata di Robocraft Scusate la voce e questa faccia da addormentato ma dopo la serata di ieri Quindi a Halloween praticamente sono abbastanza ancora rintontito Però è stata una bella giornata, anzi una bella serata diciamola tutta Mangiare, bevuto, abbiamo fatto un po' di tutto quindi sì, abbiamo anche cucinato e sporcato casa E niente ragazzi, questa puntata non sarà una puntata ranked Ma sarà una puntata in cui io mi farò vedere come uno scemo perché io col volante non so volare E voi lo sapete bene perché mi cappotta a testa in giù Però visto che per la giornata di Halloween è stato aggiunto un robottino nuovo che è bruttissimo Questo bellissimo Reaper che praticamente vi dà se l'acquistare 30 giorni di premium un extra garage slot E quando lo comprate vi aumenta i punti CPU in base ai suoi CPU Quindi praticamente se avete meno di 800-900 punti vi fa arrivare a 900 punti CPU Vi dà tutto l'All of Mask Set quindi tutta questa maschera che potete anche spostare in altri robot tranquillamente E All of Foil, All of Rudder che sono le ali, All of Cube Quindi pure dei cubi diversi che non so quanto siano più resistenti o meno Però comunque è un tier 7 quindi devono essere veramente resistenti Io questo l'ho acquistato, eccolo qui Quindi oggi vedremo come svolazza sta brutta testona, guardate che testona, mamma mia Quindi ragazzi ci vediamo dopo nelle partite Non farò le ranked con questo perché io con il volante non sono capace Quindi faremo due partite normali per oggi Solo per far vedere il robottino E quindi ci vediamo dopo alla prima partita Eccoci ragazzi, stiamo entrando nella prima partita Siamo in coda e siamo insieme al nostro compagno Il Bucche No, Il Bullet Che sta con il tier 7 anche lui E il suo cararmato si chiama Bug, quindi insetto Andiamo a vedere che cosa si è inventato Ci stanno diversi i premium in questa partita Mmm, strano Madonna, com'è brutto sto coso Piccolo e leggero Ma... Oh, lì ce n'è uno enorme con quelle ali Quante se ne è comprate Voi lo si è comprato due aerei E se ne è fatto uno con le ali Madonna, i sordi che volano Allora, con spazio dovrei No No Porca zuzza No, no Non va bene Non va bene E mo' come mi sollevo? No, non so come ci si solleva da volante Aspetta, forse con la F Ce l'hanno messo il caso per i addrizzasse Mi sento un leso Come ci si solleva? Oddio, quello c'ha la scritta italiana con il nome del coso davanti Che bella No, mi sono già cappottato Dai, no, no Odio i volanti Odio i volanti Prova Shift Oh, io sto aggirato Ma sto Shift non fa niente Il bello Che lui non sa Che adesso sto facendo un video in questa maniera Cappottato Ok, mi metto da torretta Oh mio Dio Farò lo sparettino di difesa Lui sta già a ride Però il suo è piccolino Ma perché fate tutti questi robottini piccolini? Vi sfornano subito poi Oh, guardate che culo però sto Oh, aspetta Mi stavo a muovere Eh, sì Però non mi riadrizzerò mai Ma sai Metterò uno di quelli Che riadrizzano sopra Perché se no Come faccio? Vai Spara, spara, spara Mi cappotto Perché mi cappotto? No, non si può volare così Sarebbe di mettere No, non posso manco mettere i reattori al contrario Se li metto al contrario Non cammina poi sto coso E quindi come si vola? Con Shift Sì, questo l'ho capito Però non mi alzo più ormai Perché sto contro un muro Eh, sti volanti Dovono fare bene però Oh Un qualcuno da menare Aia, aia Ci voglio male Perché non li colpisco? Ah, devo fare come su CS Colpetto e colpetto Colpetto e colpetto Perché se no Dai, uscire da quella montagnozza Dai Non mi posso muovere Ma vi picchio se vi vedo Dai Com'è non uscire da lì dietro? Su Stiamo vincendo, eh Io sto difendendo qui Dai Torretta di difesa Mamma mia Solleso che volante Oddio Mi stanno sparando Dov'è? Eccolo Vi Vi pisto Vi pisto Non ancora non avete capito Io ogni colpo faccio 3000 No, sono morto Chi è me sta a menare? No No, un cappero di volante Sì ma questo Ammazzatelo però Il bullet Gira di No, sei morto Pure tu Porca miseria Abbiamo vinto Abbiamo vinto Ma non ci sono tempo Dimmi che mi ha dato la vittoria Mi ha dato la vittoria ragazzi Ci vediamo alla seconda partita Eccoci ragazzi Stiamo entrando nella seconda partita Siamo sempre con il bullet Con quel bellissimo insettino Con la schitta sua davanti Infatti mo' me lo metterò pure io La schitta italiana col nome E' troppo carina E' veramente troppo carina Mo' cerchiamo di volare E non cappottarci Pronti? Avanti e spazio Giusto? Oddio chi è quello? La La ozzazza Olè Stiamo volando Oh Volo Eh no Mi cappotto così io però Oh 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 Vola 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 No io devo andare Bello in alto mi sa No non vola Che cazzo stai a fare? Ma Fermati Vola No ma sei cappotta Se mi metto troppo in alto E come faccio? Oh Non vola Vola Devi volare Devi volare No Perché fa così? Che cosa c'hai che non va? Guardalo E' leso sto coso Ah Forse ho capito Sono credito Oddio Oddio E' difficile una cifra E' difficile una cifra qui da No ma non mi ha mirato Chi è che mi mira? Oh però se vado in alto Non è difficile Devo sali molto in alto Sto volando raga Sto volando Ho preso qualcuno pure Eh però loro prendono me No io mato Dattela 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 No Che cacchio di colpi Mi state tirando Io mato Sto senza testa Ho un'arma Ho un'arma sola Tu morirai Perché? Non lo so Non la chiappo Mi cappotto Non è vero Ti prenderò 6.000 danni Sul groppone Ammazziamo qualcuno Col volante Che non vola più Dai L'ho preso 0 danni No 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 Oh no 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 Non ti cappottare Non ti cappottare Non ti cappottare No Non volo Non volo perché? Dai che voli Su No non volo più Perché sto Senza ali Senza niente Oh 13.000 danni Ma quanto fanno male Sti sparetti? Te piglio Te Pia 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 dei danni Piali Tutti in bocca Vai Vai Oh quello sta andando alla base nostra Barbone Boom Ho fatto una kill No me la devo da Me la devo da Datela No Mi hanno preso un volo Porca miseria E vabbè ragazzi Sono riuscito a volare A fare persino una kill Madonna Però è difficile Io volanti ragazzi Mai ve lo dico Il bullet invece È veramente bravo È capace Ciao robottino leggero Poi dopo il Dimmi nei commenti Perché di solito Preferite fare Robottini piccoli e leggeri Forse per i punti Per guadagnapunti Però Non so quanto convenga Alla fine Boh Va bene ragazzi Ci rivediamo al garage Rieccomi ragazzi Siamo di nuovo dentro al garage Abbiamo fatto un paio di partite Con questo volante Una a capo sotto Che l'abbiamo vinta a bucio Proprio a bucio E la seconda invece L'abbiamo persa Perché alla fine Ci hanno preso le mira Però abbiamo fatto persino una kill Senza testona Ce l'hanno distrutto Alla testona ragazzi Quindi porca miseria I volanti Io proprio Non li riesco a utilizzare Però quella testona A me mi ispira molto Quindi potrei Trasferirla Quasi quasi Sopra il mio principale Immaginate un ragnone Con la testona nera gigante Bellissima Va bene ragazzi Queste sono state le partite di oggi Sono normali Perché questo robot Come vi ho detto Non lo riesco a utilizzare E scusate ancora per la voce Anche per come sto di faccia Sicuramente sto mezzo addormentato E Buon Halloween a tutti ragazzi E ci vediamo Alla prossima puntata di Robocraft Grazie a tutti